Ero assettato dalla rotta perciata, cercando la musa come l'abate Meli, per scrivere una poesia zuccherata che portasse con legge in tali cieli. Un gaipone vastaso mi vinne a inquitare e lo verso che faceva mi buffoneava e mi parse che lo senzio m'abbandonava quando, come un ton sonno, si mise a parlare. Tu cerchi la musa in tala natura e pensi di poter scrivere la bucolica, ma a parte che di mele te manca la statura, manco vede che o mare è diventato scarica. E così io e le mie fratuzze oramai non troviamo manco un pesce per mangiare. Nudo s'adduna delle nostre guai e in ta munnizza ne misimo a scagliare. La cosa che mi fece male, pare assurdo, furono le parole ricondanna che ascoltavo, che a parlare era naceddo, non ci pensavo, ma solo che l'uomo quando è sazio è un mulo sordo. Passato lo stupore, mi son tome agnone, domandai che posso fare, amico mio gaipone. Iddo tagliò a mia e poi l'immenso mare e disse le parole che voglio ricordare. Stu grande chiano d'acqua sconfenato è cosa assai preziosa come pane, specchio di Dio amorosa che l'ha creato, dona sostegno a milioni cristiane. È vero, ogni tanto a ghiuzzo spedettato tante povere sfortunate che morono anniate, ma la colpa è dell'uomo che farà l'affannato e vuole comandare dello mondo tutte le strate. Tu contalo sempre a tutte le genti che lo mare è sacro e sa far rispettare, e aleto de vino, ma la seno dei sentimenti che fanno della vita innamorare. Poi grapio l'ale forte e grande e volando sperio lontano in talo cielo, e io mi domandavo e ancora mi domando se fosse solo un sonno oppure è tutto vero.